Perfetto Mo' mi tocca rifare tutta la strada all'indietro Perfetto, perchè non mi sono seduto in nessun cazzo di falò Mamma mia quanto sono intelligente Proprio intelligenza everywhere Quanto cazzo sono british Vabbè Rifacciamo Torniamo al nostro amico Bombarolo Ma quando l'ho preso prima? No, perchè sei ancora lì Se piacerebbe Bastardo Ho preso di striscio con la fiamma Muorici Porca troia A tre centimetri dalla faccia me l'hai tirata Puoi far bene a qualcuno con quelle, lo sai? Porca troia Ho visto la morte in faccia Oh salve E' venuto a prendermi Assieme al suo amico E siete morti in coppia Perfetto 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 Ecco Dove cazzo Dove cazzo dove dovevamo andare Perfetto Perché Ci avemo la memoria di un crotalo Adesso giuro Non ho la più fallida idea di dove dovessimo andare L'amore è davvero importante La salute è davvero importante La famiglia è davvero importante Ma quel che mi piace è bruciare le cose L'educazione è davvero importante La colazione è davvero importante Lo sport è davvero importante Ma quel che mi piace è bruciare le cose Ho amici che sanno vestire bene Amiche ogni giorno dal parrucchiere Bambini che pregano tutte le sere Per strada non fanno pipì Ho 10 con crediti e carta bianca Amiche che vengono via con poco Ma tu stai con me che ho un problema serio Mi piace scherzare col fuoco Oh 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 la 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 Oh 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 la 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 Oh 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 la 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 Oh la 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 Oh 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 la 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 Fermo tutto perché veramente Appena trovo la strada vi faccio sapere Avete presente il corridoio con la pantegana gigante Quella praticamente alla fine della scala Dove ho menato tipo 5 volte i soldati Ecco se andavo più avanti C'era una porticina E dentro questa porticina La scala per andare dove cazzo stavo andando Ecco cosa c'era Ma caricalo un po' di più il colpo zio Giusto per non Giusto per dire che non le Giusto per non dire che l'hai caricata Ok Sto tenendo a dura prova il mio karma positivo Sto anche mettendo alla prova a me stesso perché sono un tanto così dallo schiattare Non rispondo alla viverna vero? Ok perfetto Ci mancava solo quello Ok Veniamo a te Eravate così tanti anche prima Vabbè ho capito Una alla volta come le barbieri di Siviglia Secondo me muoio quindi Bevo Vieni vieni uno alla volta Non c'è problema Ci sono cose in Dark Souls che non cambiano mai Che sia l'uno, due, il tre, il quattro, il cinque Eh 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 Buono buono Basta C'è bisogno di incazzarsi Che voglio dire Che cazzo è successo? Ok La telecamera ha avuto un momento di abbandono Cioè Ha deciso che doveva venirci l'epilessia e quindi Eh no T'ho visto T'ho visto Vieni qua Vieni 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 Tac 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 E levati dal cazzo Eh no Le scaglie di Draco Che io mi ricordi Non sono proprio di grande aiuto in questo momento Quindi proseguiamo E anzi Dal momento che siamo qui Puttana la miseria Ecco L'ho detto Direi che è il caso di Salire di livello E chi se ne frega Se rispondano tutti quanti Anzi A sto punto No A sto punto Una sega Perché non posso andare di qua Ok Lasciamo stare Questi sono qua E ritorniamo dove eravamo rimasti Nel momento che no Qui non c'è nulla L'avevo guardato prima E continuiamo Che Me sto a divertir Per quel caso di dirlo Evochiamo qualcuno Chiasca Prego signor Chiasca Faccia pure attenzione Che mi stanno gettando Le molotov Vedo della nebbia Vedo anche soldati Quindi Perponiamoci al peggio Non ho visto anche uno Che arrivava alle spalle Due li ho seccati In combo Obla No Stamina Stamina mi abbandona Vabbè ma che cazzo sei Oh ecco grazie Sai che Il tipo è un po' più esperto di me È un livello Un livello un po' più alto Ui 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 Cazzo rompi Puoi prendere un colpo per nulla Qui cosa abbiamo? Altra gente che vuole morire male E chi siamo noi per negarglielo In quel caso di Eh vaffanculo Questo è un colpo basso E abbiamo risolto Che c'è qui? Ah E io secondo te mi faccio pigliare per il culo a te? Eh? Lo sanno anche i muri come funziona qui No non è un mimic Attenzione Mi sono fatto fregare dalla catena E l'ho convinto fosse un mimic Mi sono fatto fregare E come invece? Mi sa che il signor Chiasca In nostra In nostra senza sta facendo i grandi culi Dove sto andando? Ecco Il signor Chiasca mi ha fatto prendere un colpo Ok Qui che c'è La propria da prendere Una scala Sto temporeggiando prima di arrivare al Prima di arrivare al bosque Sto sentendo menamoramente Perché mi conosco Opla Questo è spesso io Non si preoccupi Cosa mi dice che è caduto Nel posto sbaglio Ah no è ancora vivo Ok Ho temuto per la sua incolumità Signor Chiasca Allora Questa cosa c'è? Oh anime Altre anime Sempre e solo ed esclusivamente anime Ho sentito una freccia Siamo scesi insieme E' stato bellissimo Allora Su che ci sta Oh giusto sono un idiota Me lo sono preso in faccia Malamente No mi figlia Grazie Grazie Chiasca Ottimo lavoro Cosa abbiamo qui? Una scala Sono estremamente curioso Quante cose esplosive Oh la nebbia Non promette bene Non si sale di più Signor Chiasca Oh salve Bene Oh so anche questo So anche questo Inizia a farsi strada Signor Chiasca Che Devo liberare un attimino Quassù Fate un po' come minchia preferite Ma tanto ho morito uguale Appunto Ho detto Signor Chiasca Faccia con comodo Ed è venuto a seguirmi Vabbè Anche qui Pure i bambini Lo sanno che cosa c'è Vero? Vero Direi che è il momento Di continuare a lavorare Di attacchi in caduta Anche se il signor Chiasca Credo voglia morire giovane Anzi credo sia proprio morto Perché l'ha fatto volare laggiù Esatto Uh bene Ha funzionato Adesso Sotto le gambe Ronaldinho Vabbè ma con quale range Con quale range imbarazzante Aia Questo l'ho sentito tantissimo Sotto le gambe Via di striscio Bastardo No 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 Dimmi che non ne fa un altro Ok Telecamera di merda Dove Morto Direi che Dark Souls Sta andando alla grande Adesso Decisamente Vabbè Così all'improvviso Mi arrivi Senza neanche bussare Bellissimo il volo Che ha fatto Ok Ritorniamo Dove eravamo rimasti Che cazzo Mamma mia Il festival dell'aggro Qui eh Ma che è Sì ma Mi sbutellano L'esistenza Qui ragazzi Che Mi stanno aggrando Da casa loro Cioè cazzo Calmatevi Perché Porca di quella miseria Datevi una Stracazzo di calmata Non si è progettolato Ok Ci riproviamo Non è qui che siamo andati Oh sì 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 Mamma mia Quanti siete Sì vabbè no Qualcun altro No vabbè ma che Un assedio è diventato Stanno arrivando tutti insieme Il più pericoloso L'abbiamo sistemato Ci è mancato poco Che ci facesse Flambe E adesso ti scotendo in allegria Bastardo L'ultimo l'ha schievato Ok Mamma mia Tutti insieme Sono arrivati Oh Qui non sono mica andato Aspetta che ci butto un occhio Ma sarei un pezzo di merda Anche tu eh Beh Con tutta la buona volontà Del mondo Cioè Così Gna Non ci provare nemmeno No proprio Backstab Non ci Non mi riescono Ci metto tutta la Buona volontà Del mondo Oh no Miseria Ladra Ok No No Ecco Si arriva ai grandi Stupri anali Oh Molto vi costa Darvi la calmata No Qui giù Cosa abbiamo Ah Ok Io lascio fare Non è Non è mia competenza Vado da un'altra parte Che è meglio Cazzo Porca Scusa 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 Fuori Fuori Via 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 Io Mi sa Che per oggi Chiudo Qui Grazie a tutti.